Dai sospiri nasce qualcosa, ma non dolore, questo l'ho annientato, prima dell'agonia. Lo spirito cresce, scorda e piange. Nasce un non nulla che, gustato, è buono, non tutto poteva deludere. C'è, grazie a Dio, qualche certezza, che non è amore se non si ama bene, e questo è vero dopo perpetua sconfitta. Dopo si fatta lotta, come il più debole sa, c'è di più che il morire. Lascia i grandi dolori o tampona la piaga, ancora a lungo egli dovrà soffrire, e non per il rimpianto di lasciare una donna inattesa, del suo soldato sporco di parole, che spargono un sangue così acre. Se ciò bastasse, se ciò bastasse a dar sollievo al male, il provare rimpianto, quando quello è perduto, che mi rendeva felice nel sole, quanto felice il tempo che durava, se ambiguità bastassero e abbondanza di dolci menzogne, potrebbero le vacue parole sostenere tutta la sofferenza e guarirmi dai mali. Se ciò bastasse, osso, tendine, sangue, il cervello attorcigliato, i lombi ben fatti, cercando a tastoni la materia sotto la ciotola del cane, l'uomo potrebbe guarire dal cimurro, che tutto quello che va dato, io l'offro, briciole, stalla e cavezza di Ron Thomas. Grazie a tutti.